Te chi ultime tempi, anche se regione di turismo, sauta itenci aspetti che riguarda il marketing e la comunicazione. E per chi elementi di fazione per slariare fuori i valori dei nostri territori, sono strozzi per la Valle de Sladine a vedere che paesi e professionisti del settore. Pece autedes sono somma al de Frea e Ruona Corvara, o la che sono avere velca riflessione in conto di differenti punti che tocca questo argomento con l'hotelier, scrittore e ecologista Michiel Costa. Michiel, che il per voi il marketing e la comunicazione? Diciamo che marketing e comunicazione non è proprio la stessa importanza. Marketing oggi fa una moda, ci fa le strategie per fare una moda che il mercato risponda. Comunicazione è tutto, comunicazione è relazione, comunicazione è capire con una persona, non andiamo. Comunicazione di benestare di una persona, della collettività, di una comunità. Marketing è business, cioè marketing o di van lecce, caso, marketing o di van vigni roba che va in sul mercato. Dunque, appunto, tutte le gran besende di spartire, no? Che si due aspetti, che anche se riguarda il turismo. C'è proprio un punto importante chiesa, è da spartire assolutamente le due cose che cambiano del turismo. A me se avesse più bene che io ho di comunicazione e non di marketing, cioè che non sono machine. Cosa per il padon catacchera resonera autramente del turismo per il d'avvenire? Vorrei comunque manga bene non del turismo, ma se avesse bene di ospitalità. Da tutte l'altra persona che vanno a visitare e da il mio di me, la mia autenticità per fare una moda che non sia ma industria turistica, diciamo peso. In conto di comunicazione e marketing, i territori da monti corre il rischio di padire le conseguenze di una comunicazione fatta di mo' a pro dell'industria del turismo. Fasomo Mingol de Lung su questo con la direttora della Fondazione Dolomites UNESCO, Mara Nemela. Prone mingola des gattier che lei questo discorso della comunicazione che anche se resona dei territori da monte. Per noi della Fondazione Dolomites UNESCO questo è un tema di grande attualità. Proprio da Pitch Meis ho messo su che è un report internazionale su che è gli elementi di impatto sul territorio e mingola l'urebduce insieme le vengono fuori che la comunicazione è uno degli elementi che ha maggiore impatto perché ciò che viene promosso nella località, ciò che la viene rappresentata, è quel che poi genera flussi, ma genera anche un comportamento dei nostri guest. Cosa per il palurera ciò che il marketing possa avere un impatto di fazione dell'avvenire del nostro rayon? Cominciamo a mettere insieme la gente, perché gente che lavora nel marketing, perché si rendono conto che la gente non si informa più di persona, sulla base dell'esperienza, non va più in vacanza la che era da piccolo in su, con una serie di competenze, sapersi meglio sul territorio. La gente va o là che i trend dei social un muoio di volte e dunque si trova sul territorio impreparé, noi sa ben girsa a monte, dunque c'è un problema di sicurezza, ma c'è un problema di consapevolezza di saperla che se ruè, ten territorio che è un territorio da monte è vulnerabile, e dunque deve saper mingo come si comportare e saper anche se cerner fuori la che non gir magari duce i valive sposti, che credo che siano dei grandi problemi che ho, perché anche la Valle de Dolomitiche è una gran quantità di persone, però gli duce concentrate nei medesimi posti e che di sicuro non è un bene per il patrimonio mondiale, non è un bene per l'ambiente, ma è un problema anche per la comunanza. Sentiamo dunque direttamente gli esperti di marketing, che il padre bisogna comunicare adesso. Ma senz'altro il da comunicare la realtà, l'autenticità, i valori che la Mont porta avanti, una maniera di poter trasmettere effettivamente i grandi valori che la Mont pita e a quella maniera di convinzione di visitare le montes. Anche con dia che ponzione è una dritta comunicazione su quel che è nei territori? Ma in realtà il nostro territorio ha tre comuniche d'arte, con sincerità, con autenticità e in realtà che anche porta al successo del turismo del mondo e io dicevo dunque che un gruppo di gente viene proprio a
conosce le montes, conosce la cultura, conosce la storia delle nostre montes e vivere le montes ciò che si immagina di poter toccare con mans. E per chi sono valores fons o si tratta di valores che fai vener? Stai il panos decidere con una direzione che vuole fare marketing? Ma certo, le nostre responsabilità, alle pamadite nostre mans. Quand calvain dit amo il mercesel da mana, che è sbagliato. Quand nos viun do turismo, che è sbagliato, nos viun assolutamente do turismo. Nos viun attualmente na monocultura turistica, cioè dic sun news ausa, cioè sun ausa intanto zagn un pornoturismo, ma la gisi in chatra mantere. Cioè nos facciamo in modo unidirezionale, con una visione di Cashmon e di questa economia, non è la capacità di dare altre prospettive, ma esistono altri tipi di economia, ma per capire altri tipi di economia, ma sono più cultura, non più intelligenza. Restando anche sul tema di valores, e sono da IDM Südtirol, che si cruzia a Pontin de marketing della provincia di Busan. Con un valore viene il paslaria fora e con un dei punti più importanti per valorizzare i nostri territori. Noi comunicamos i valori come il rispetto per la natura, per l'uomo, per l'ambiente, per le persone e la cultura che vengono da noi. I nostri valori sono anche la qualità dei prodotti, che possono cercare i migliori tanto periodo che i gesti si formano da noi, ma anche la sostenibilità. Noi cerchiamo di comunicare e muovere in maniera sostenibile con i mezzi del trasporto pubblico. È troppo si teme che toccia la nostra mons. Cosa fai per trasmettere i valori più soci che ne sporge la natura in stessa? Ma in realtà le montes esprime belli valori, in stess della bellezza e della nostra natura. Si tratta piuttosto di stravardare qualcuno e in una maniera che con un vanno a ticciare non ha un effetto negativo. Che dice che le masse gente non è più. Che fosse l'ultima cosa che possiamo aspettare. E ballon valendori da trainante del turismo e fanno gentinante. Adesso facciamo incensato te fascia a ragionier del d'avenir del territorio da Mont. Chio scontrò Alberto Winterle, architetto e direttore della rivista Tourist Babel. Con él, vardon colui che lei aspetta che tocca il territorio e c'è il do di pons critics attuei. Anche se resona d'avenir della Mont, de che deve il tenere conto? Ma noi vardon che architetti il d'avenir della Mont, dunque vardon solo al dut due criticità che in questo momento le vengono fuori muie da una mano che è la della sovraesposizione, dell'overturismo che viene sempre più presente, e dall'altra dei cambiamenti climatici che quindi le valche muda del nostro territorio. Questi due temi metto insieme in das una gran urgenza e valche deve cominciare non demo a dire ma in fare. Il tema del d'avenir della Monte è di sicuro importante anche dell'architettura, dalla già che il territorio che chiamò Cesa la sempre più presente di essere stravardata e progettata con le critiche percacenti. La casa, le nostre valade, le democchi scatter mures o le ence quel che roda dintorno via le case? La casa le due che hanno dintorno, no? Che hanno belle bonde straboni, ma che hanno la responsabilità di lasciare a chi che vendò. Cognon era appunto che la consapevolezza che noi d'oggi la sono avvalgugnata, no? Cognon rincurare il territorio ma non destrabonirlo. E c'è un'edizione di Tourist Babel la tratta a visa di questo. Ha risonà con varie
persone, da Michel Costa che ne dice appunto che guarda per noi è sempre una politica di incremento, no? Più camere, più dest nel ristorante, sempre più case, più alberghi, ma non alla stessa maniera in c'è un'evoluzione culturale dei nostri territori. No? O una conmara nemela del patrimonio UNESCO per capire se queste forze, se queste azioni le buone da incidere in certe politiche e non sempre le buone del fare. I reclames del nostro rayon sui media i mossai guests les da Marevea. Pur un po' l'agenzia di marketing tiene le conto di come vive il turismo la gente del post. Sì, noi abbiamo anche space da diversi progetti anche a livello del land per capire che dice per le persone da là che vai per il turismo o anche attivare piattaforme où la persone può giù seminare, può giù idee anche per avere un turismo sostenibile che vede bene anche per la gente locale, che è per noi molto importante. In turismo, che do di quel che ne dice CDM, la run target sempre più internazionale. È per noi molto importante comunicare la marca Südtirol ai paesi noi chiamiamo emergenti, che fanno il Belgio, i Paesi Bassi, la Polonia, la Repubblica Ceca, là che sappiamo che abbiamo molto potenziale e possiamo trarre molto da questi mercati. Conta i numeri, dunque? I numeri conta, sì, i numeri che sempre sappiamo che al cominciamento dell'anno, in agosto, abbiamo più di 27 milioni di prenotamenti, che i numeri conta, già che il turismo è un aspetto importante per l'economia del Sud Tirol, però sicuramente è importante avere il dragest, che apprezza la qualità, che è disposto a spendere anche a spendere di più e a stare anche di più da noi. Fason in Don Verek della IT di una riflessione che tocca il significato più fondo dell'ospitalità. Con una domanda può se fare. C'è pas la cosa più importante dell'ospitalità. Tu sei la persona. Non è ma qualche paia, ma tu sei ogni tipo di persona. Ma tu sei il collaboratore. E non sfruttare. Ti dai una casa, chi da chi lo, questa è ospitalità. Tu sei chi che manco fortunato e manco privilegiato da me sta, questa è ospitalità. L'educazione versus il cliente per il fatto di diventare ospite, questa è ospitalità. E non ma tu per buon, tutto ciò che va in fatto e ciò che va in pe, da chi va in chilo, ma c'è di là moneta sonante, ma c'è che paia. Questa non è ospitalità, questa è turismo, questa è marketing. Se non zurung questa roba chilo per noi ben ste, spun che si non ben ste, spovalla ben buon. Ma il ben ste una persona non è fatta questa roba chilo, il ben ste una persona è nata roba, nata prospettiva. Bisogna cambiare paradigmi. Il sistema turistico di Schekesaon è tolito una grande linea di situazioni differenti e si porta ad tante aspetti positive che punti piuttosto critiche. È pas possibile pensare che tutta questa troifazione del divenire o se corre il rischio che in ragione ma da poco tutto gira in fumo? Ma non scogniamo guardare di mettere insieme a Velk e che la vaghe a buon fin, perché se non ruona zil con questo, ci sono tutti, ci sono tante sfide, ci sono la gente che vive qui. Secondo me, se dice in ragione non è vera. Nessuno ha la possibilità di mettere a posto questa roba da solo, perché le fenomeni interconnessi del territorio, ma anche che ha a che fare con attività diverse, ha a che fare con mobilità, con posti letto, con urbanistica, con tanta roba. E dunque non è vero che non serve in regione di più e serve in regione a una forma, una vita per cacenta. Con la sana guardare del regione proprio con l'idea di cominciare a sedere degli obiettivi. Nos viaggio dalla Valle des Ladines non è finito. Se la son con un pensiero che se averci la possibilità di lurar fuori idee con che la de metter man attivamente al divenire del nostro rayon. Se un teanter la nigoles, a buon conto, ciao là, se veit la lum.